Giovani, buongiorno e ben ritrovati sul canale di Neapolis 1926. Per prima cosa iscriviti al canale, è gratis. Il giorno dopo, anche se non è il giorno dopo perché poi ne andremo a parlare alle ore 18, ma vediamo un po' come far uscire i video, ragazzi. Però mi premeva fare questo video perché allora nelle ultime ore stanno succedendo cose clamorose di calciomercato. Allora, comunque, per tutti quelli che mi stanno scrivendo sotto i commenti, addirittura uno l'ho dovuto bloccare perché addirittura mi ha detto: tu stai creando terrorismo giornalistico, addirittura terrorismo giornalistico, per qualche like stai dicendo stronzate, perché avevo detto che secondo Sky Sport ieri sera e questa mattina è stato riportato da varie testate giornalistiche, anzi da Radio Kiss Kiss Napoli, che Samardžić sarebbe saltato. Sembrerebbe saltato perché Aurelio De Laurentiis avrebbe litigato con il padre di Samardžić, che è l'agente proprio del giocatore. Signori, se le notizie vengono riportate in questo modo, e io ve le riporto nel momento che sono uscite, dopo 2 ore escono ulteriori aggiornamenti su Samardžić, addirittura si parla chiusura imminente, sono 10 giorni, 10 che noi dobbiamo chiudere per Samardžić, tutti i giorni esce la notizia, clamoroso, Samardžić si chiude questa sera, Samardžić si chiude domani, Samardžić si chiude martedì, noi aspettiamo martedì a questo punto. E se dopo 2 ore le notizie sono già vecchie, dovete capire questa cosa, quando tu vai a leggere il commento, il post che io scrivo sulla community di YouTube non è per i like, ma è per tenervi informati sul calciomercato. Anzi, penso che nessuno qui su YouTube ogni mezz'ora, ogni ora, ogni 2 ore aggiorna la community di YouTube su quello che sta succedendo. Penso che sia uno dei pochi che lo fa, quindi ragazzi apprezzate pure questo, ma siccome dovete attaccare a prescindere, o perché non vi piaccio o perché non sono uno che lecca ad Aurelio De Laurentiis, anzi io l'ho sempre detto, Aurelio, deve fare di più, e vabbè, tralasciando questi. Quindi non mi venite a dire che io sfrutto l'immagine del Napoli per fare soldi, perché stai sfruttando i soldi, like. No, che ho anche risposto e ti ho detto, poi l'ho dovuto bloccare, ragazzi, mi dispiace perché io non posso andare avanti a essere insultato, e praticamente ti ho detto: guarda, se le notizie escono e dopo mezz'ora le notizie sono già vecchie, perciò si chiamano ultim'ora queste notizie, va bene, la colpa non è mia. Se Walter De Maggio dice che Samardžić sarebbe saltato, è Walter De Maggio che l'ha detto, io ti riporto la notizia, io non è che ti sto dicendo io non so niente, sono informato come voi, mi leggo i quotidiani, mi leggo le notizie e io le notizie ve le porto. Quindi ragazzi, abbiate pietà. Comunque, tralasciando questo, Samardžić sembrerebbe arenata questa cosa, addirittura Sky Sport ieri sera diceva non c'è né accordo di immagine né accordo con l'Udinese, cioè, poi questa mattina se ne escono, ma si potrebbe chiudere martedì la trattativa fra Napoli, addirittura sta parlando De Laurentiis con Pozzo. Addirittura ieri sera Dragusin sarebbe vicinissimo a Napoli. Bene, questa mattina ragazzi è uscita la notizia che Dragusin sta andando al Bayern Monaco. Quello che più mi dà fastidio è che è uscita la notizia che dice che il Napoli non può permettersi di spendere 25 milioni cash per Dragusin, con 150 milioni di utili in cassa, ai quali vanno aggiunti gli altri 50 che matureranno il 30 giugno 2024. Avete visto? Mamma mia, io sono guaiato, scusatemi a chi sta sentendo questo video con le cuffie, scusatemi. 30 giugno e i soldi di Elmas già in saccoccia. Bene, come fai a dire che non c'hai 25 milioni per dare al Genova per Dragusin, ragazzi? Come fai? Come fai a dire non posso dare un milione di euro di commissione al padre di Samardžić? Cioè ragazzi, stiamo cadendo nel ridicolo. Il club oggi quando abbiamo 8 gennaio, oggi è l'8 gennaio, nonostante il club sapeva che Anghissà sarebbe andato a fare la Coppa d'Africa, perché si sa da 3 anni, da 4 anni, va bene, il Napoli non si è mosso sul mercato a centrocampo.
Il Napoli addirittura ha venduto Elmas a centrocampo, una pedina fondamentale secondo me per il Napoli, perché ragazzi lo sappiamo l'importanza di Elmas, qual è stata l'anno scorso, quali ruoli può giocare Elmas. Elmas può giocare al posto di Inzerischi, può giocare al posto di Kvara, può giocare al posto di Politano, addirittura in Champions League ha fatto la prima punta. Cioè, ragazzi, questa è una mala gestione, quindi non mi venite a dire ma il Napoli doveva fare tutto, il Napoli si sta muovendo. Ragazzi, è già tardi, sei all'8 di gennaio e tu hai preso solo Mazzocchi. Ragazzi, io vorrei 11 Mazzocchi, perché quei 4 minuti che ha giocato Mazzocchi è la rabbia che abbiamo noi tifosi, è la rabbia che abbiamo in corpo noi tifosi. E Mazzocchi è tifosissimo del Napoli e si è visto, si è visto tutta l'inesperienza del giocatore, quello che volete, però ragazzi, lui ci ha messo voglia, grinta, quella che quegli altri non ce l'hanno messo per 90 minuti. È inutile che poi andate sotto la curva a fine partita a fare il finto pianto, poi vi girate dall'altro lato e ridete, perché io queste cose non le posso sopportare, ragazzi. Cioè, addirittura, oggi è uscito il nome di Sumarò e la new entry Kone, Manu Quadio Kone del Borussia Mönchengladbach. Scusatemi amici tedeschi se lo dico male, ma sono nomi ragazzi. Qui addirittura non è nemmeno stata smentita la voce che vuole un addio di Maurizio, scusatemi, di Walter Mazzarri, ragazzi, stavo dicendo Maurizio Sarri, scusatemi. Quindi di cosa dobbiamo parlare noi oggi? Attualmente il Napoli non può nemmeno andare a fare la Conference League, attualmente come sta messo ora di testa, nemmeno la Conference League. È inutile farsi fare ritiri, tu fai il ritiro per cosa? Il ritiro punitivo, l'abbiamo visto con Ancelotti cosa è successo con il ritiro punitivo, l'ammutinamento, l'abbiamo visto tutti ragazzi come è andata a finire, e sappiamo tutti che il Napoli, i giocatori del Napoli, poi sono cambiati naturalmente, però questa cosa non ti porta da nessuna parte. È stata sbagliata la scelta a monte prendere Rudy Garcia pensando che Rudy Garcia potesse fare lo stesso gioco di Spalletti. Non era possibile. Quando io sento la colpa è di Mazzarri, deve andare via Mazzarri, ma ragazzi, Mazzarri è messo lì, lo stanno accusando di tutto, ma Mazzarri che colpe ha? Si arriva a Napoli con una squadra disastrosa, con una squadra che non ha più voglia, non ha il fuoco negli occhi, ma che problemi avete con Mazzarri? Anzi, è già tanto, io ve l'ho detto già ieri sera. Si è veramente rassegnato le dimissioni e le deve decidere la società, che la società accetti le dimissioni di Mazzarri, perché Mazzarri non si merita questo, un uomo di 60 e passa anni, forse quasi 70, non so, non merita tutto questo, ragazzi, e mi dispiace veramente, perché so che Mazzarri ci sta soffrendo in questo momento. Come soffre Mazzarri, soffrono i tifosi del Napoli. Quella rabbia di ieri sugli spalti, ragazzi, è di tutto il popolo napoletano, perché non è possibile, che una squadra campione d'Italia, meno di un anno fa, nello stesso stadio vinceva per 4-0, i tifosi cantavano vinceremo il tricolor. Quest'anno, ragazzi, gli urlavano andate a lavorare, noi vogliamo di più, noi chiediamo di più, noi vogliamo rispetto. Ragazzi, il rispetto non c'è. E questa cosa del calciomercato è la dimostrazione che Aurelio De Laurentiis se ne frega. Vabbè, se Samardžić è saltato e salterà, però tu dovevi già avere un piano B. Mi ritornano in mente le parole di Sabatini, di Walter Sabatini, quando fu presentato il documentario su DAZN, come La salvezza impossibile, ora non mi ricordo come si chiamava questo documentario di DAZN. E lui disse, io per prendere un giocatore devo avere altri 300 di questi nomi dello stesso ruolo, però 300 giocatori. Si parte da una lista di 300 giocatori, si arriva ad un giocatore. In Napoli, come diceva Aurelio De Laurentiis, ho 50 nomi per l'allenatore, e però si è andato a scegliere quello peggiore che doveva essere la settima o ottava scelta. Quindi di cosa vogliamo parlare? Tu hai un utile di 154 milioni. Come fai a non avere i soldi per non prenderti Dragusin a 28 milioni? Me lo spieghi, Aurelio? Solo questo. E non venite a fare la retorica compratelo tu il Napoli, perché non ha senso. Quando mi dite compratelo tu il Napoli, non me lo dite, perché vi mando a cagare sinceramente, perché quando sento dire compratelo tu il Napoli,
Sapete la cosa bella qual è? Che i veri tifosi ora restano, quelli che si andavano a fare il selfie al Maradona, non ci sono più. E io questo mi auguro, che i veri tifosi escano fuori, in questo momento storico pessimo del Napoli, dell'era Aurelio De Laurentiis, e che quei vecchi tifosi, quando io dicevo serve uno stadio da 40.000 posti, massimo 45.000, e per questo motivo qui sento gente dice lo stadio da 80.000 posti, ma voi lo riempite da 80.000 posti o vi andate lì a fare il selfie? Dai ragazzi, facciamo i seri. Onore agli ultra che si sono fatti 1500 km fra andata e ritorno e tutte le volte cacciano i soldi. Onore agli ultras del Napoli, solo questo dico. Comunque ci vediamo più tardi, voglio. Sperando che attualmente voglio, non ci sono notizie, non c'è niente di calciomercato, non esce nulla. Negli ultimi giorni era uscito il mondo di calciomercato, in questo momento non sta uscendo niente. Nessuno si muove, almeno ora. Il Napoli ha bloccato tutte le uscite. Questo è il momento, tutto il mercato web. E ha giocato meno in questo momento, ha ricevuto alcuna via libera per andare via in prestito. Qualche settimana fa sembravano scontati i prestiti di Zanoli, Gaetano e Zerbini. Ma ora tutte queste uscite sono congelate. Questo è il calciomercato del Napoli, il nulla cosmico. Ciao, Aglio.